Come stai, mia cara? Sto benissimo. Davvero? Se fossi al tuo posto, sarebbe una tortura stare ad osservare la felicità di Biancaneve. Tu non avevi la sua età quando stavi per sposarti prima che lei rovinasse tutto? Sì, è così. Sì, ed è più o meno la stessa età che avevi tu quando la bella addormentata ha avuto la meglio su di te. Mia adorata malefica. Ma io ho tenuto duro, così come farai tu. Si spera? Adesso basta con questa messa in scena. Sai perché sono qui? Ridammi il mio sortileggio. Non è più tuo ormai. C'è stato un accordo. L'hai scambiato con il mio incantesimo del sogno. Che ha fallito. Spezzato da un semplice bacio. Ora ridammi ciò che è mio, ti prego. Il sortileggio oscuro. Sul serio. Neanche il suo arcano potere potrà recuperare il tuo amato dal regno dei morti. Prenditi un animale. Sono di ottimo conforto. L'unica cosa che può farmi stare meglio è la sofferenza di Biancaneve. Beh, è la sua prima notte di nozze, dubito stia soffrendo. Mi serve quel sortileggio. So che lo tieni nella sfera sopra il tuo bastone. È lì per il bene di tutti, amica cara. In confronto a chi ha creato quell'abominio, noi siamo un esempio di moralità. Chi te l'aveva dato, allora? Questo non è affar tuo. Adesso ridammelo. Mi vuoi costringere? Non c'è altra scelta. L'amore è solamente una debolezza. Credevo lo sapessi. Se hai intenzione di uccidermi, uccidimi! Perché dovrei farlo? Sei l'unica amica che ho. Il sortileggio. Non usarlo. Ci sono limiti che neanche noi dovremmo superare. Ogni potere porta con sé un prezzo. E questo ne ha uno molto alto. Ti lascerebbe un enorme vuoto dentro. Un vuoto che non saresti in grado di colmare per l'eternità. E così sia.